Hai qualche idea per il prossimo funny moment, Energy? Energy, ti ho chiesto, hai qualche idea per il prossimo funny moment, sennò sarò costretto a chiederlo ai fan tra i commenti Vado giù in bagno, vado a farmi una doccia, scusami No, no, il mio whisky, no Non devi bere il mio whisky, quante volte ti ho detto di non bere il mio whisky? Sto chiudendo, aspetta Vai a farti una doccia, preparati che poi andiamo a correre Dai, sei pronto che andiamo a correre? Energy, sei pronto che andiamo a correre? L'altro 5 minuti Dai, svegliati, ubriacone, dovevamo andare a correre, l'avevi promesso Tra l'altro perché sono ancora vestito da Heisenberg? Accetto la sfida di Papa Francesco e mi è presto a bere la mia birra I miei nominati sono Barack Obama, Freddie Mercury e Kesha E posti di partenza? 3, 2, 3, 1, 3, Barack Obama 3, 1, scherzo No, no, no No, vino No, no Arrivo È in testa, no, non è in testa Alla testa È in seconda posizione Arrivo Spingi Corri un mino con la maglia arancione Tu devi andare a destra Curva a destra No, devi andare a destra Ti chiamano Energy Salta l'ostacolo Sì No, no Sì Sì Attenzione Recupero finale Recupero finale Attenzione Oddio È in prima posizione È il primo giro in testa Ha un crampo Ah Mi sta abbassando No, non puoi tagliare Non puoi tagliare Attenzione No, no Ho sete Ho sete Ah Acqua Ho sete Che caldo Sì È in prima posizione Ma che vado a vincere Ma che vado a vincere No No, no Così non vale Così non vale E comunque Hai sbagliato strada Hai sbagliato strada Oddio Hai sbagliato strada E va a vincere Va a vincere Quale cazzo è il traguardo Non so qual è il traguardo L'approfitto Salto il lungo Salto il lungo 5 metri È quasi È lì È lì È arriva primo Ho vinto Ho vinto E va a vincere Sì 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 Sono il numero uno Tu sei paraplegico Papà Sì figliolo Sei molto bravo Vedo che sai correre molto veloce Volterui La sfida finale Lanciando il peso Tocca a te Eh sì Ma non c'è il martello Sì vai Lancia il martello È quello Te l'ho appena passato Rilancialo Devi rilanciarlo Forse è meglio Che ti vai a fare una doccia Puzzi un po' Che schifoso Anche tu Hai sudato troppo Io l'ho già fatta la doccia E comunque io vorrei fare qualcosa Di più adrenalinico Non una semplice gara Su pista La gara non è ancora finita Corri Corri Oh vedo le luci Andiamo a fare shopping Quante luci Ci sono gli ostacoli Salta l'ostacolo No non mi puoi sperare Salta l'ostacolo Io tagli No No non puoi vomitare Figliolo È ubriaco questo tizio Che ti sta picchiando Sì È ubriaco Torna a casa Scusa Vai Oh Oh Ma qui invadono le corsie Bisogna rispettare le proprie corsie Non avete ancora capito No Oh quella macchina arancione L'ho morto Sì ma tipo Ti sto doppiando Ho fatto il giro del mondo Questo non lo puoi chiamare fair play No Oh ho fatto la ruota Ho fatto la ruota Ancora Oh no Una macchina No Lo sorpassa No Si teletransporta Non vale teletransportarsi Mancano meno di 100 metri Scaldati Eccoci La torce umana Una superpotere No Non puoi Non puoi No Sì Ho vinto No No È un traguardo intagliabile Ho vinto È un traguardo intagliabile Nessuno Come ho fatto a vincere Perché se vuole No A me non mi fa passare Ho vinto No No Devi rispettare il regolamento Non puoi Non puoi Non si può tagliare questo traguardo Con la mano sinistra l'ho tagliato Sì Sì No Sì Squalificato Hai fumato Non puoi drogarti Non puoi drogarti Squalificato Squalificato Ti sei dumpato Squalificato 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 Integratori alimentari Non ce la faccio più Ho bisogno di cibo Cibo No No quello era il veleno Ascolta Sono io che sono ubriaco Oppure questa birra Sta fluttuando Sono Sei tu che sei ubriaco Oppure anche questa birra Sta fluttuando Aspetta È il da Kiri Soda Dunque ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Se è così Vi prego di lasciare un mi piace Da T-Black Game Oppure potete chiamarmi anche Gesù Come potete vedere Cammino sull'acqua Energy Oddio Sto camminando sull'acqua Mettete un mi piace in questo modo Voglio almeno 3000 mi piace per questo video Qui T-Black Game Energy Al prossimo video Buona cazza ragazzi Al prossimo video